ufficialmente. Ancora benvenuti a tutti a questo quarto e ultimo webinar offerto da Kaira Jewel sul tema come affrontare al meglio situazioni che ci mettono alla prova. Welcome everybody from all over the world to this fourth and last webinar offered by Kaira Jewel on the topic skillfully moving through challenging times. Grazie a tutti voi per esservi connessi, grazie a Kaira per essere con noi e offrirci il suo insegnamento anche stasera da Sri Lanka. Grazie a Anita da Firenze per offrirci la traduzione in italiano e anche grazie a Margherita che è qui a 100 metri da noi, nell'altra caseggiato del Centraloghere, che ci aiuterà dietro le quinte con le domande e altri aspetti tecnici. Thanks to all of you for being connected. Thanks to Kaira for offering her teaching tonight. Thanks to Anita for translating into Italian, and thanks to Margherita for helping us for the translation into Italian and English of the questions. Buonasera, good evening everyone. Very good to be with you all. Stefano, I just let you know I was able to paste the English Donna information, but I couldn't get the Italian, so if you can do the Italian, that'd be great. Yes, so good to be back with you all for our last webinar, at least in this series. Buonasera a tutti e sono molto felice di essere di nuovo qui per quest'ultimo, almeno per ora, di questa serie di webinar. So we'll do a meditation to begin tonight, and then we'll go back to some of the wonderful questions that you all posed last week that we didn't get to answer. Quindi inizieremo questa serata con una meditazione e poi torneremo a rispondere a alcune delle bellissime domande che sono state poste la settimana scorsa. And there will also be a chance for you to ask questions tonight as well. So we'll intersperse questions that you have that are fresh with ones from last week. So don't worry if you weren't there last week, but you have a question, you can still ask, and we'll do our best to get to as many as we can. E ci sarà tempo anche questa sera per rispondere a domande, quindi le intervalleremo alle domande, diciamo, della settimana scorsa, quindi anche se per caso non eravate presenti, potete comunque porre le vostre domande. So a number of you asked questions last week about relationships and difficulties in relationships. Vari di voi la settimana scorsa hanno posto domande riguardo alle difficoltà nelle relazioni. So tonight the meditation is, I think will help with some of these realities that we are all living with in these times, especially with difficult relationships. Quindi la meditazione di stasera sarà proprio incentrata a cercare di aiutare nelle relazioni più difficili o nelle difficoltà che troviamo nelle relazioni. So this is a meditation that I learned from a friend and meditation teacher in Montreal. Questa è una meditazione che ho imparato da un amico e insegnante di meditazione a Montreal. His name is Pascal Auclair, and I'm just writing his name in the chat so that you can find him if you want. Si chiama Pascal Auclair, ho scritto il nome nella chat, così se per caso volete cercare informazioni su di lui potete farlo. And this meditation is called Love as Renunciation, and you can find it on Dharma Seed, which is a website with free meditations. Kaira, I'm sorry, I lost the sentence completely. Sure.
The name of this meditation is called Love as Renunciation. Il nome di questa meditazione è Amore come rinuncia. And it's on Dharma Seed, which is a website with free meditations. You can find it there from him. E la potete trovare, se volete, su un sito che si chiama Dharma Seed, con meditazioni gratuite disponibili. And his meditations in English and in French. E la sua meditazione la troverete in inglese e anche in francese. Okay. So I invite you to find a comfortable position. You could be seated or lying or standing. Vi invito a trovare una posizione comoda, seduti o sdraiati o anche in piedi, come preferite. Allow your body to come into a comfortable position. Permettete al corpo di trovare una posizione comoda. And begin to feel the contact between your body and whatever is supporting you. E iniziate a sentire il contatto tra il corpo e ciò che vi sostiene. Really letting your body rest on the support of the earth. Lasciando che il corpo possa veramente riposare con il sostegno che riceve dalla terra. Feeling your breath. Ascoltando il respiro. Allowing the breath to flow in and out naturally at ease. Permettendo al respiro di fluire entrando e uscendo dal corpo con naturalezza e con agio. So now bringing to mind someone that you are close to in your life. E ora portiamo alla mente qualcuno che ci è vicino nella vita quotidiana. And we're going to practice renouncing whatever demands or expectations we might have of this person. E praticheremo il rinunciare qualsiasi tipo di aspettative che abbiamo in confronto di questa persona. Whatever demands or opinions we have of them. Qualsiasi richiesta o opinione abbiamo di esso, di essa.
We release whatever conditions we might have, whatever requirements. Lasciamo andare ogni richiesta che abbiamo nei loro confronti. We release any hooks we have placed on them. Lasciamo andare, rilasciamo le aspettative che abbiamo su di loro. We let them be as they are. We release them. Li lasciamo essere così come sono. Li rilasciamo, li lasciamo essere. So just inviting you to do this for a short time. Don't feel this has to be forever, but just feel what it might be like to do this even briefly. Vi invito a fare questo per un breve periodo, non deve essere per sempre, ma vi chiedo di sperimentare com'è provare questa sensazione anche solo per un breve periodo. And now, thinking of this person and how they relate to you, we're going to also renounce whatever judgments they might have of you. E ora, pensando a questa persona e a come si relaziona a te, cercheremo di lasciare andare anche quei giudizi che questa persona ha nei tuoi riguardi. So releasing, letting go of the demands and expectations that we might feel we have to live up to or meet. Lasciando così andare le aspettative o le richieste che noi dobbiamo in qualche modo realizzare, Just raggiungere. freeing ourselves, even for just a short time, from needing to be something else than what we are. Liberandoci, anche se solo per un breve tempo, delle aspettative di come noi dobbiamo essere. And any idea that we should be different than how we are. Qualsiasi idea che ci porta a essere diversi da come siamo. Letting ourselves be just as we are. Lasciamoci essere così come siamo. Let's just take a deep breath as we release these preconceived ideas. Facciamo un respiro profondo mentre lasciamo andare questi elementi. And now
we turn towards ourselves in the same way. E ora ci giriamo verso noi stessi con lo stesso atteggiamento, nello stesso modo. We first look into our past. We renounce judgments, ideas, opinions about ourselves in the past. E iniziamo guardando verso il nostro passato e rinunciando a idee, opinioni, aspettative, giudizi che ci riguardano, che ci hanno riguardato nel nostro passato. What would it be like to release yourself expectations and requirements of how you should have been in the past? Come sarebbe se rinunciassimo a quelle aspettative o a quelle richieste nei nostri confronti che riguardano il nostro passato? And we can do the same with ourselves in the present, releasing. What would it be like to renounce and let go of whatever conditions we have for ourselves right now? E ora facciamo lo stesso processo per il momento presente. Come sarebbe se rinunciassimo alle aspettative o alle richieste su noi stessi in questo momento? And now, what would it be like if we looked to our future and renounced the expectations, the requirements, the conditions of what we want in the future for ourselves? E ora, guardando verso il nostro futuro, come sarebbe se rinunciassimo ad aspettative, richieste, condizioni che proiettiamo verso come vogliamo che il nostro futuro sia? What would it be like to let go and just allow the future to unfold the way that it will unfold? Come sarebbe lasciare andare e permettere al futuro di svelarsi così come si svelerà, così come si dispiegherà? Opening our hearts, even for a short time, to accept whatever might come with an open heart, with no grasping. Aprendo così i nostri cuori
anche per un breve istante, a ciò che sarà, senza il bisogno di afferrare qualcosa, di volerlo trattenere. If we broaden this inquiry even larger than our own personal lives, Possiamo ampliare, rendere più vasta questa indagine, andando oltre le nostre vite individuali. and what would it be like to renounce our demands and judgments about life, about what's happening right now to not just us, but to everyone. Chiedendoci come sarebbe rinunciare a ciò che sta succedendo a tutti noi in questo momento. To release, to renounce the judgments and the wanting to control the outcome. Lasciando andare e rinunciando ai giudizi o al voler controllare lo svolgimento delle vicende, cioè voler controllare come andranno a finire le cose. Whatever beliefs we have that this should happen or this shouldn't happen in the world, in the flow of life, what would it be like to let those go? Qualsiasi credenza riguardo a questo dovrebbe avvenire oppure questo non dovrebbe accadere, o tutte le credenze appunto su come va il mondo. Opening the heart, letting go, renouncing that things should be different somehow. Aprendo il cuore, lasciando andare e rinunciando al fatto che le cose in qualche modo vorremmo che fossero diverse da come sono. How does it feel to try this on? What happens in your body as you open to this possibility? Come la sentite, come lo sentite nel corpo, l'aprirvi a questa possibilità? Che effetto ha sul vostro corpo tutto ciò? That you've been carrying in relation to all of these areas of your life, what would it be like to set that down, to not carry that anymore? Come sarebbe posare, lasciar andare la cura verso tutte le cose
del mondo verso le quali sei impegnato, di cui hai cura. Your shoulders that you can let go of and set it down. Scendere dalle spalle qualcosa che stai portando e posarla a terra. What might that feel like to do that now? Che sensazione ti darebbe farlo ora? And now, letting your attention rest again on your breath in your body. E ora riportando l'attenzione sul respiro, lasciando che l'attenzione riposi sul respiro e nel corpo. Letting your body rest. E lasciando che il vostro corpo riposi. Very good, dear friends. Thank you for your practice. Grazie, cari amici, grazie per la vostra pratica. Take a moment to orientation of our call together, and you can open your eyes if you had them closed. Prendiamo un momento per riaffiorare e aprire gli occhi se erano chiusi. So welcome back. Bentornati. If there is any word or phrase you want to type in the chat after that meditation to share how it was for you, you can just share something briefly. Se c'è qualche parola o qualche frase che volete condividere dopo questa meditazione riguardo a questa esperienza, potete farlo nella chat. So a sense of freedom, peace, and lightness, spaciousness, curiosity moving, tears lighter. Senso Go ahead. di libertà, leggerezza, spaziosità, curiosità, movimento, lacrime, leggerezza. Fluire, nutrimento. I was gifted a big smile in my heart. Go ahead. Ho ricevuto un grande sorriso nel mio cuore. I experienced a sensation of the dilation of time and space, and of going far and then returning. Ho provato una sensazione di dilatazione del tempo-spazio, un andare lontano e di un ritorno. A sense of relief, but also of emptiness.
Un senso di sollievo, ma anche di vuoto. More space for the present. Più spazio per il presente. Regeneration. Rigenerante. Letting go of everything, I felt a great tiredness. Lasciando andare tutti, ho sentito una grande stanchezza. Liberation from the weight of controlling and of judgment. Lightness. Liberazione dal peso, del controllo e del giudizio. Leggerezza. What's formicoli lungo? Formicolio is a tingling sense. Tingling along the spinal column. Formicoli lungo la colonna vertebrale. I experienced a sense of trust, of faith. Ho provato un senso di fiducia. I was able to make space to be free and accept the present. Ho fatto spazio per essere nel presente, per essere libero di accettare il presente. Mm. So I'll let us read. It's wonderful to read your sharings. Thank you, everyone, for sharing. Grazie a tutti per aver condiviso, è molto bello poter leggere le vostre condivisioni. Here's one more from Cecilia. Sometimes we give our expectations so much importance that they might become part of our identity. It has been an intense, exciting challenge to give them up and let them rest on the ground. After that, I felt free and open to new perspectives beyond my imagination. Thank you for this beautiful practice. A volte diamo troppa importanza alle nostre aspettative, così che possono diventare parte della nostra identità in qualche modo. È stata una sfida intensa e emozionante lasciarle andare e posarle sul terreno per un po'. Dopodiché mi sono sentita libera e aperta a nuove prospettive oltre la mia immaginazione. Grazie per questa bellissima pratica. This is a nice one too. A sense of freedom as if the body wasn't confined, as if there were no limits on the body. Un senso di libertà come se il corpo non avesse confini. Fear that the vulnerable among us will suffer, which could be prevented if I let go. Thank you for that. La paura che i coloro che sono vulnerabili tra di noi possano soffrire e così lascio andare. Thank you all. Scusate, se lascio andare. Yeah. So I'm going to respond to a question in the Q&A, and then we'll go to some of the questions from last week. Quindi ora inizierò a rispondere a delle domande, partendo da una domanda della settimana scorsa, e poi andremo a domande invece di ora, che vengono poste da voi adesso, nella sezione Q&A. Mm-hmm. So, Emanuela's question, Anita, would you mind to read it in Italian and then English for everyone in the Q&A?
Ok. Come si fa a non avere giudizi o aspettative quando, ad esempio, ci sono stati eventi ingiusti che hanno provocato la morte di tanti anziani nelle strutture di assistenza sanitaria? How can we not have any judgments or expectations when, for example, there have been very unjust events that have provoked the death of many elderly people in elderly people's homes and hospitals? Mm. So, of course, it's thank you for this question. It's very important not to overlook suffering that is being caused and that can be prevented. Quindi grazie per questa domanda. È molto importante non evitare di guardare sofferenza che può essere prevenuta. Quindi è importante prevenire la sofferenza. And now that it's happened, that there has been injustice and lack of protection of the vulnerable, we need to have a clear mind in order to address it. A clear and calm mind. Allora, scusatemi, ho mio figlio alla finestra che aveva la prima lezione Zoom di capoeira ed è disperato perché non riesce a collegarsi. E mi ha completamente distolto da Kaira, scusatemi. I'll say it again. So, now that this injustice has happened, we need to see how we can respond to it. And we especially need to have a calm and clear mind to respond. Ora che questa ingiustizia è avvenuta, dobbiamo valutare come rispondere e per rispondere in modo adeguato dobbiamo avere una mente chiara e calma. So it's not about ignoring what's happened, but it has happened, so we do need to accept that it has happened. And quindi non riguarda l'ignorare ciò che è accaduto, perché è accaduto, ma si tratta di valutare come rispondiamo all'accaduto. And to accept that it has happened. Sì, e di accettare che è accaduto. So this meditation helps us with the fighting the reality, resisting what has already happened. Quindi questa meditazione ci può aiutare con quella parte di noi che vuole combattere la realtà, vuole lottare contro. Because when we stop resisting reality, we have a lot more energy to actually face what's coming. Perché quando smettiamo di combattere contro la realtà, abbiamo di fatto molta più energia per affrontare ciò che sta arrivando. So we need to act and we need to raise our voices so that injustice doesn't continue. Quindi dobbiamo poter agire e alzare la nostra voce in modo tale che la ingiustizia non si perpetui. But we know that even with our best efforts, we can't stop all injustice everywhere. Ma sappiamo che anche con i nostri sforzi
più coraggiosi, più impegnati, non possiamo far sì che le ingiustizie terminino ovunque, abbiano fine completamente. So we act, we get engaged, but then we also need to have a source of stability inside that allows us to have equanimity with all that we can't control. Così agiamo, ma troviamo anche una fonte di equanimità in noi che ci permette di liberarci da quel senso di volontà, di controllo su tutto ciò che accade. We have to do whatever we can to relieve suffering, but then we have to let go of the outcome of our action, because that isn't up to us. Dobbiamo fare tutto ciò che è in nostro potere di fare per alleviare la sofferenza, ma poi dobbiamo lasciare andare le aspettative sul risultato, perché quello non dipende da noi, non può dipendere da noi. Thank you for the question, Emanuela. Grazie per la domanda, Emanuele. So we'll go to some questions from last week. Passeremo a delle domande della settimana scorsa. You see that document, Anita? You have the document? Okay. So last week we were speaking about strong emotions. So some of these questions are related to the teachings about taking care of the strong emotions that come up from store consciousness. La settimana scorsa abbiamo parlato delle emozioni forti che possono venire fuori dalla coscienza deposito, emergere, e di come gestirle, come averne cura. So when we're faced with a strong emotion that awakens fear in us, is it wrong to ask others for help? Should this be a personal inner search for awareness that we do on our own? Quando ci troviamo davanti a un'emozione forte che ci spaventa, è sbagliato rivolgersi agli altri? Deve essere un percorso di consapevolezza personale e interiore? It's very wise to connect with other people. È molto saggio connettersi ad altri. We need other people to support us when we're encountering great difficulty. Abbiamo bisogno degli altri, del loro sostegno quando incontriamo grosse difficoltà. I just posted the Italian and English in the chat for anyone who wants to read. Nella chat ho appena postato la domanda in italiano e in inglese, se qualcuno la vuole leggere. So, other people can be a great help in facing our fear. Gli altri possono essere di grande aiuto nell'aiutarci a confrontare con la nostra paura. And there may also be times when we have to face it on our own. Ma potrebbero esserci anche periodi o situazioni in cui dobbiamo affrontarla da soli. If we find ourselves alone, we can call on our ancestors, we can call on our spiritual teachers, we can call on the wisdom in us that's come from our community. Se ci dovessimo trovare da soli, possiamo sempre chiamare a noi i nostri antenati, possiamo chiamare a noi i nostri insegnanti spirituali o alla saggezza che appartiene alla nostra comunità, la comunità in cui viviamo o in cui siamo cresciuti.
So we're not really ever totally alone. Quindi di fatto non siamo mai veramente soli. But sometimes we have to draw on that source from inside of us that connects us to the strength of others. Ma a volte dobbiamo collegarci a quella fonte dentro di noi che ci ricollega alla forza che è negli altri. So there were two questions about strong emotions, when how to be aware when they're very strong. C'erano due domande riguardo a come essere consapevoli di quando le emozioni si manifestano in modo molto forte. I put them in the chat. Also a similar question about what to do if a strong emotion emerges and overcomes us during meditation. Un'altra domanda riguardava cosa fare se un'emozione molto forte ci emerge durante una meditazione. There are many ways we can approach this depending on how strong the emotion is and how strong our mindfulness is. Possiamo approcciare questa questione da molti angoli diversi, ma partendo da due punti, due variabili: quanto è forte la nostra emozione e quanto è forte la nostra consapevolezza. There have been times in my life where an emotion felt so strong that it felt like it was stronger than anything else inside of me. Ci sono stati momenti della mia vita in cui un'emozione era così forte in me che sentivo che non c'era più null'altro contava. But I noticed that if I could become curious about that strong emotion and really try to feel it in my body, that it didn't necessarily take me over. What I was afraid it would do, it didn't do, because I was at least somewhat mindful of it. Ma ho notato che se riuscivo ad avere un atteggiamento curioso riguardo a quella emozione così travolgente e se riuscivo a sentirla più profondamente, in qualche modo è come se non mi travolgeva più, come se io diventavo un po' un osservatore di questa emozione e quindi lei non mi travolgeva più. But if an emotion is really so strong that it totally takes us over in meditation, we can stop meditating. Ma se un'emozione è così forte che ci travolge veramente durante una meditazione, allora possiamo fermare questa meditazione, interrompere la meditazione. It may be that what we really need to do is go take a walk or sing or do some exercise or talk to someone to calm it down, to help be there for it. Perché forse quello di cui abbiamo bisogno in quel momento è qualcos'altro, forse abbiamo bisogno di fare una passeggiata, forse abbiamo bisogno di cantare o di parlare con qualcuno o fare qualcosa che aiuta a calmarla un po'. So there's a teaching in Buddhism called skillful means, which is really like whatever's happening, depending on what's happening, we use whatever practice is helpful for that occasion. So sometimes coming close to the emotion, taking care of it is skillful. Sometimes we don't need to be focusing on it. We need to resource ourselves and do something else
to bring in a new energy that will help us to calm that strong emotion down. Quindi c'è un insegnamento nel buddismo che si riferisce ai mezzi abili, quindi non è detto che un mezzo sia necessariamente giusto per una data circostanza, e quindi se non riesco a gestire una emozione forte, per esempio in un certo modo, forse devo trovare un modo più abile, più corretto per quel dato momento, per quella data circostanza che mi aiuta ad affrontarla, a gestirla meglio, a averne cura meglio e che mi porta a avere nuove energie per gestirla. So we'll go to some questions from today in the Q&A. Passiamo a altre domande di oggi, nel domande e risposte. So we have Christina's question. I'll read it in English. Thank you, Margarita, for sending the translation. Sometimes I have a hard time practicing letting go of a thought or expectations, meaning I'm unable to do this. A volte fatico nel praticare l'indicazione del lasciare andare quel pensiero o quell'aspettativa, nel senso che non riesco a realizzare quel passaggio. So we can let go of the expectation that we should be able to let go. Quindi dobbiamo poter lasciare andare l'aspettativa che dobbiamo poter lasciare andare. It's okay that it's not happening for you right now. Va bene, anche se non sta funzionando per te adesso. We can accept ourselves just as we are in not being able to let go. Possiamo accettarci così come siamo nel non saper lasciare andare in questo momento. This is a training. We come to it bit by bit, and we shouldn't expect ourselves to do everything all at once. Questo è un addestramento che si fa passo dopo passo e non possiamo aspettarci di poterlo compiere tutto d'un botto. So accepting that we aren't able to release is the best way to get closer to releasing and letting go. Quindi accettare che non siamo capaci di lasciare andare è il modo più per arrivare più vicini possibili al lasciare andare stesso. Yeah. Eliana has a question. I have the impression I'm falling asleep during meditation. The voice sounds very far and I have difficulties following along. What can I do to develop the correct meditation attitude? Una domanda di Eliana che dice: mi sembra di addormentarmi durante la meditazione, la voce mi giunge da lontano e seguo poco. Cosa si può fare per un giusto atteggiamento meditativo? I've had some really interesting meditations where I made sleepiness the object of my meditation. Ho fatto personalmente delle meditazioni molto interessanti in cui ho usato proprio la sonnolenza come oggetto della mia meditazione. It was easier for me to do this when I was on a longer retreat and my mindfulness was growing stronger and stronger, cumulatively, day by day. È stato più facile fare questo durante ritiri molto lunghi, molto prolungati, in cui la mia consapevolezza veniva approfondita e sviluppata di giorno in giorno.
but I think it's possible to cultivate the same curiosity in our daily lives. Ma credo che è possibile coltivare lo stesso atteggiamento di curiosità nella vita quotidiana. So as you experience sleepiness, really pay attention as much as you can. Of course, as you get sleepy, that means you can't pay attention, but there might be some part of you that's still able to notice what it feels like to be getting sleepy. Quindi quando ti senti così sonnolenta e che ti stai un po' addormentando, prova a, anche se ovviamente ti stai addormentando, quindi l'attenzione va via, ma prova a ritornare con l'attenzione e a sentire quali qualità particolari si stanno manifestando in te. Cos'è che ti porta a quella sonnolenza? What I found when I was not resisting the feeling sleepy and not judging it was that I became very present as I just paid attention to what sleepiness felt like. Quello che ho notato quando riuscivo a non giudicare e a non resistere quell'atteggiamento di sonnolenza è stato che di fatto diventavo molto presente a me stessa. So one other possibility to bring in more energy into your system is to shift your posture if you're very relaxed, maybe to sit more upright or even to stand, and see if that helps to keep your energy up. To, if you want to follow a guided meditation, then you might try it in a position that supports you to be more alert. Un'altra possibilità ovviamente è quella di portare più energia, quindi di cercare di risvegliare, portare allerta al corpo, per esempio cambiando posizione, cambiando postura, sedendoci più dritti, magari con la schiena, piuttosto che alzandoci in piedi, se appunto vogliamo seguire per esempio una meditazione guidata. Thank you for the question, Eliana. Grazie per la domanda, Eliana. So Marta has a question: how to realize when is better to end a relationship instead of flowering forgiveness and understanding, instead of asking for forgiveness and understanding. Marta ha una domanda su come comprendere quando è meglio terminare una relazione invece che incensarla infiorarla, in questo caso con comprensione e perdono, con senso di perdono. Sometimes it's a question that we need to give time to ripen in the soil of our mind. A volte questa è una domanda alla quale dobbiamo dare un tempo di maturazione nel terreno della nostra mente. And it can also be that the question may not necessarily be what we do, but how we do it. E la domanda da porsi potrebbe forse essere non cosa facciamo, ma come la facciamo. I remember someone asking Thich Nhat Hanh, should they do this or should they do that? You know, should they live here or should they live there? Ricordo una persona chiedere una domanda a Thich Nhat Hanh
Dovrebbero vivere qui o dovrebbero vivere lì? Dovrebbero fare questo o dovrebbero fare quello? And Tai said, that's not the most important thing to ask. The most important thing is to ask how are you going to live regardless of what you do there or here? How do you want to live? E Tai ha risposto, quella non è la domanda più importante, la cosa più importante è come vuoi vivere qui o lì. So maybe what's important here is whether you stay in the relationship or whether you leave, is to be very mindful, to be very awake and pay attention to what's arising inside of you and in the other person, to see what's possible. E quindi in questo caso forse la cosa più importante è sempre riguardo al come, quindi essere consapevoli, essere svegli, essere presenti per capire appunto come si è nella relazione, piuttosto che esserci o non esserci. Mm-hmm. Thank you, Marta. Then there's a question from Silvana. I always feel a strong pain in my heart when I let go, even if I feel relief, openness, and space on the other side. Do you think this pain will lessen in time if I keep practicing? Silvana chiede, sento sempre un forte dolore al cuore quando lascio andare, pur sentendo poi un gran sollievo, apertura e spazio per tanto altro. Questo dolore si potrà ridurre con la pratica? So, I think you're pointing to a grief that's very human, and that's very natural. Credo che stai indicando un senso di un senso come di lutto che è molto umano e molto normale, molto naturale. It's beautiful that you still feel relief when you do let go. And I think it is true that in time, that sense of it will be easier to let go the more you do it. It's like a muscle that you can make stronger. Quindi questo senso di sollievo è molto bello che lo esprimi, che lo senti quando provi a lasciare andare, e col tempo questo lasciare andare diventa come un muscolo che si allena, che diventa sempre più forte, più presente. Maybe the question you're asking me, you could ask to the pain in your heart. You could turn towards yourself and ask your heart. What? Sorry. You could ask the pain in your heart, what do you want me to understand about you? Forse puoi rivolgerti al dolore nel tuo cuore e chiedergli direttamente: cuore, dolore nel mio cuore, cosa vuoi che io comprenda di te? And this could be in your meditation, this could be lying down, you could have your hand over your heart. Just ask your heart, what do I need to understand about this pain? How can I take good care of this pain? E questo lo puoi fare seduto o con le mani sul petto o sdraiato, veramente per capire, per iniziare a comprendere
profondamente cos'è che questo dolore vuole insegnarmi, dove mi vuole portare, a cosa mi vuole portare. Our pain has very important things to tell us, so we don't want to just try to get rid of it. We want to be there with it to understand it. Il nostro dolore ha cose molto importanti da comunicarci, quindi non vogliamo solo mandarlo via, ma vogliamo ascoltarlo, comunicare con esso e imparare da esso. So, so I'll go down to Simona's question. Passo alla domanda di Simone. Mm-hmm. Do you want to read it in Italian and English? In questo... no, Sure, I can do it. In questo periodo trovo molto difficile lasciare andare la preoccupazione per il futuro lavorativo, stare nell'insicurezza e nella mancanza di stipendio. Durante la giornata sono attraversata da emozioni altalenanti. Come mantenere salda la fiducia? At this time, I find it difficult to let go of preoccupation for my work, for the future of my work, of my job, to live in insecurity and in the lack of regular income. During the day, I feel different emotions, like I swing between one emotion and the other. And how can I keep my trust stable? How can I be solid in my feeling trust? Yeah. I think it's really important to have compassion for ourselves when we're going through such difficult times. Credo che è molto importante mantenere compassione verso noi stessi in tempi difficili, quando attraversiamo tempi difficili. There's a beautiful 3-step process of self-compassion, which is shared by Kristen Neff. C'è un bellissimo processo che si basa su 3 passi, condiviso da Christine Neff, che è un'insegnante. So the first step is to be aware that we're suffering. So when you start to feel these fears and worries about your financial future, to notice, oh, I'm suffering, to be mindful, oh, this is worry, this is fear, this is anxiety. Quindi il primo passo è quello di essere consapevoli del problema, quindi essere consapevoli che c'è paura, c'è difficoltà, c'è tutte le emozioni che stanno emergendo e saperle riconoscere, quindi. Because if we don't recognize it clearly, then it's taken us over. Perché se non le riconosciamo con chiarezza, allora ci stanno portando via. Portando via. So we want to be aware of what's happening. We also want to be kind to ourselves. When we notice this suffering is there, we want to be kind rather than judging of ourselves. That's another step. Un altro passo è quello di essere gentili verso noi stessi
essere gentili verso ciò che sta avvenendo in noi stessi, una volta che lo riconosciamo, quindi ne siamo consapevoli e rispondiamo con un atteggiamento di gentilezza. rather than self-judgment. Quindi di accettazione invece che di giudizio verso se stessi. So we recognize that we can't do things perfectly, that especially in such a difficult, confusing time as this one, we don't want to be, we don't want to expect ourselves to know what to do in this situation. Quindi riconosciamo la situazione e soprattutto in momenti difficili come questi, in cui non sappiamo cosa fare. And I was reading a beautiful article by a teacher who's 84, and he was saying, in my whole life, we haven't encountered anything this difficult, this challenging as this moment of pandemic. And so that really helped me to keep in perspective, this is extremely difficult what's happening, and it's difficult for everyone in some way or another. Quindi è importante mettere in prospettiva la situazione. Stavo leggendo le parole di un insegnante che ha 84 anni e che diceva: nella mia vita non ho mai incontrato un momento così difficile. Quindi questo mi ha risvegliato al fatto che questo momento storico è particolarmente difficile, quindi è normale che lo sia in un certo senso anche per me. So the last step of the self-compassion is to see that, you know, everyone is suffering in some way, that what we're going through isn't particular to us, that we're not alone in this. Quindi il terzo passo di questo processo di compassione verso se stessi è quello di vedere che non siamo soli in questo momento, non siamo soli in quello che sta avvenendo. That all people suffer in some way from the things that we suffer from. E che tutti in qualche modo soffrono delle cose di cui soffriamo anche noi. That suffering is part of the human experience. E che la sofferenza è parte dell'esperienza umana. So, being kind to ourselves is really important in such a moment. And also, I want to offer another approach to this question, which is to stay very present. Quindi essere gentili verso se stessi è molto importante. Poi voglio offrire anche un altro punto di vista, che è quello di essere sempre molto presenti. So, there's what's happening in the moment, and then there's what our response is to what's happening. Quindi c'è ciò che sta avvenendo nel momento presente e poi c'è la nostra risposta a ciò che sta avvenendo. We need to know that there's a difference between the two. E dobbiamo sapere che c'è una differenza tra le due. What's happening in the moment is actually not as much a problem as our reaction to it. Ciò che accade nel momento non è così problematico quanto la nostra reazione ad esso. What you speak of about your worries, they're all related to the future. Ciò di cui stai parlando, le tue preoccupazioni riguardano il futuro. What happens if you come into the present and feel your body and feel your breath right here, right now? E cosa accade se torni al presente e ascolti il tuo respiro e ascolti il tuo corpo?
in this moment, when we drop lower than the level of our thoughts and our worries and our anxiety, we just touch life. We touch the unfolding of life from one moment to the next. In questo momento, man mano che lasciamo sedimentare i nostri pensieri, piano piano tocchiamo la vita nel suo manifestarsi. And that reality isn't subject to the things we worry about, that deeper reality of presence. E questa realtà più profonda di presenza non è soggetta agli avvenimenti esterni. So we can trust things are okay, are going to be okay, because they are okay right now, in this deeper level of our being. E così possiamo aver fiducia che le cose vanno bene così come sono, perché questo è ciò che avviene dentro più nella profondità di noi stessi. Right in this moment. In questo momento. So I hope that's been helpful. Quindi spero che questo possa essere d'aiuto. I think we need to finish, is that right? I think we were wanting to keep to an hour, so we went over a little bit. Unfortunately, yes. Yes, but I want to say I really have appreciated this time together with all of you, and I hope we'll have occasions to be together again soon. Quindi ora interrompiamo, abbiamo passato l'ora già abbondantemente e voglio dire che è stato molto bello condividere questo tempo insieme, questo spazio insieme, e credo che ritorneremo insieme, ci saranno altre occasioni presto per continuare. Sì, grazie Kaira, grazie. Grazie. And we'll send you an email. I'll let you know about some of my other online teaching coming up soon. E vi manderemo un'email con gli aggiornamenti dei miei insegnamenti prossimi. Thank you. Grazie Kaira per il tuo insegnamento, sempre per la chiarezza che porti a tanti dei nostri dubbi sulla pratica. Thank you Kaira for your teaching, also for the clarity that you bring to so many of our doubts about the practice. Thank you very much. Grazie anche a Anita e a Margherita per aver sostenuto questo e i precedenti incontri. Thanks to Anita and Margherita for supporting this series of webinars. Ci sono state tante domande importanti che non hanno potuto avere risposta. Stasera sarebbe bello avere ancora un incontro con Kaira, chissà, o magari ricevere da lei qualche risposta attraverso dei video. Vedremo quello che si potrà fare. There were so many important questions tonight and also in the other webinars that couldn't be answered for question of time. It would be nice to have maybe another call with Kaira, or maybe get some answer from her through a video. We will see. Quindi ancora grazie a tutti, in particolare nuovamente grazie a Kaira per questa magnifica serie di incontri che ci hai offerto. Abbiamo fiducia che avremo presto nuovamente l'occasione di ascoltarti e praticare nuovamente con te. Thanks again to all of us, especially to Kaira, for this wonderful series of webinars. We have confidence to have the opportunity to listen and practice with you again very soon. Grazie, Thank Kaira, you. grazie davvero. Thank you to everyone, Anita, Margarita, Stefano, Letizia, everyone for coming. What a joy to be with you all. Thank you. Thank you very much.